Ingombranti lungo le strade a Pagani la storia si ripete, traversa macinanti, la stradina che corre alle spalle del mercato ortofrutticolo Paganino Cera si è di nuovo trasformata in una discarica a cielo aperto. Sul marciapiede sono stati abbandonati rifiuti di ogni genere, pneumatici, vecchi mobili, divani, enormi sacchi, colmi di materiale edile e inoltre sono visibili nelle aiuole che si trovano lungo l'arteria. Ancora una volta dunque quella zona della città si trasforma in un vero e proprio sversatoio. Già in passato il comune è stato costretto a correre ai ripari con un'operazione di bonifica. Purtroppo gli incivili non vanno in ferie e la storia continua a ripetersi. Ingombranti si notano anche in altre zone della città, anche nel centro cittadino. Una cucina era stata abbandonata nei giorni scorsi in via Mazzini nel cuore delle palazzine.